Lui è Chopin ed è il protagonista della nostra biografia di oggi. Chopin nacque a Varsavia, in Polonia, il 22 febbraio del 1810, ma presto si trasferì a Parigi, in Francia, e quindi cambiò il suo nome da Friedrich Franziskus a Friedrich François. Scusate, con le lingue sono un disastro. A 6 anni inizia a studiare la musica e a 19 anni ha già un repertorio talmente vasto da poter tenere concerti in tutta Vienna. Nel 1838, l'amore. Ah, a 28 anni si innamora di George Sand, 7 anni più grande di lui, e fu un amore tormentato durato diversi anni, durante il quale scrive le più belle mazurche, i più appassionati notturni. Quando i due si lasciano, Chopin cade in depressione e due sue allieve, per tirarlo un po' su di morale, lo portano in Inghilterra, ma qui il clima non è favorevole alla salute di Chopin, che quindi ne risente moltissimo e muore il 17 ottobre del 1849. Chopin viene sepolto a Parigi nel cimitero di Père Lachaise.